Arrestati 2 fratelli di Canicattì per usura e pizzo a denunciare un imprenditore edile. Le altre vittime hanno dovuto scegliere se denunciare o essere denunciati per favoreggiamento. Presentati gli eventi della rassegna Natale sul Colle, arriva un calendario che racconta l'Agrigento perduta. A San Leone lavori all'ex stabilimento vicino Piazzale Giglia. Dopo anni di abbandono verranno eliminate le cabine in cemento, nascerà una nuova struttura. Eccellenze biancazzurri di Mister Vullo al lavoro per preparare la partita contro la capolista. Massima concentrazione per affrontare il Dattilo ed accorciare le distanze in classifica. Bentrovati gentili telespettatori al nostro appuntamento con l'informazione. Arrestati 2 fratelli di Canicattì, sono indagati di usura ed estorsione su un prestito di 25.000 euro concesso nel 2016 ad un imprenditore edile del posto, concordando con lui 2.500 euro di interessi al mese in attesa della restituzione del capitale. Dopo aver già ottenuto 80.000 euro avrebbero preteso ancora denaro indietro, dietro gravi minacce. Particolari nel servizio del nostro direttore Arturo Cantella. Presentato stamani alla Procura di Agrigento gli esiti di un'operazione congiunta fatta fra le forze della Polizia e i Carabinieri alla presenza del procuratore Luigi Patronaggio, del sostituto Elenia Manno, del comandante di Canicattì Luigi Pacifico e del dirigente della squadra mobile Giovanni Minardi. Carabinieri e polizia infatti hanno fermato 2 fratelli accusati di usura ed estorsione aggravata. Su un prestito di 25.000 euro ottenuti 80.000 euro pretendevano ancora soldi. Nel pomeriggio di ieri infatti i carabinieri della compagnia di Canicattì, il personale della squadra mobile della questura di Agrigento hanno arrestato i fratelli Antonio e Giuseppe Maira, rispettivamente di 69 anni e 63 anni, di Canicattì, ritenuti responsabili in concorso di estorsione aggravata ed usura. Entrambi sono noti alla forza dell'ordine, in particolare Antonio Maira risulta già condannato quale appartenente alla criminalità organizzata, mentre entrambi sono attualmente imputati presso il Tribunale di Agrigento in un altro procedimento per associazione per delinquere finalizzata all'usura e all'estorsione. Il blitz è scattato nel pomeriggio di ieri. Una ventina tra poliziotti e carabinieri hanno dato esecuzione a un fermo di indiziato di delitto emesso dalla Procura della Repubblica di Agrigento. L'indagine era stata avviata congiuntamente lo scorso mese di febbraio dalla squadra operativa della compagnia di Canicattì e della squadra mobile di Agrigento. È stata coordinata dal sostituto procuratore dottoressa Elenia Manno. Tutto è partito dalla denuncia presentata da un imprenditore edile del posto. In particolare il malcapitato ha riferito che nel 2016, in un momento di grande difficoltà economica, chiese e ottenne 25.000 euro in contanti da uno dei 2 fratelli, dietro la promessa di restituzione di 2.500 euro mensili imputabili quali interessi senza la fissazione di un termine per la restituzione del capitale. Successivamente, nel febbraio del 2019, dopo aver già consegnato agli usurai circa 80.000 euro, la vittima, resasi conto di non poter più far fronte ai pagamenti richiesti, decise in un primo tempo di rivolgersi alle forze dell'ordine per poi far perdere le proprie tracce unitamente al proprio nucleo familiare. Nel dettaglio, gli investigatori, attraverso complesse e articolate attività di intercettazione, nonché mediante indagini tradizionali, hanno così accertato le condotte usurarie poste in essere dai 2 indagati e lo stato di vero e proprio terrore in cui versava l'intero nucleo familiare dell'estorto, essendosi tra l'altro diffusa la notizia che gli aguzzini, con la pretesa di ulteriori 40.000 euro, si fossero già posti alla ricerca del debitore sparito, il tutto dietro gravi minacce supportate altresì dal particolare pedigree criminale dei 2 fratelli. A seguito del rinreccio della definitiva escussione del denunciante e una conseguente e fruttuosa perquisizione domiciliare nei confronti dei fratelli Maira, l'autorità giudiziaria mandante, considerato lo stato di pericolo incombente e ritenendo sussistere gravi, precisi, concordanti indizi di colpevolezza a carico degli investigati, ha emesso nei loro riguardi l'odierno provvedimento di fermo di indiziato di delitto. Stamani l'appello da parte delle forze dell'ordine a collaborare e a denunciare gli usurai. Questa è l'ennesima attività investigativa che mette in luce il problema del fenomeno usuraio. Io invito chi si trova in questa situazione a rivolgersi alle forze dell'ordine, ma non polizia, carabinieri, finanza, scrivete in procura, ci sono
una serie enorme di tutele a vantaggio di chi è sottoposto al fenomeno dell'usura, così come quella dell'estorsione, ma soprattutto voglio evidenziare la possibilità all'esito dei procedimenti penali di attingere al fondo anti-estorsione e anti-usura. Per chi collabora in maniera leale e puntuale con la Procura della Repubblica, sicuramente poi c'è la possibilità, anche tramite delle associazioni che supportano questo tipo di situazione, di riuscire a recuperare anche una parte di quello che è stato indebitamente versato agli usurai. Voi avete collaborato con i Carabinieri per questa indagine? Questa è un'indagine che rileva assolutamente la collaborazione e la sinergia tra Polizia, Carabinieri, Guardia di Finanza che si è occupata degli accertamenti bancari, tutti coordinati dalla Procura di Agrigento. È stato un ottimo lavoro, ognuno ha fatto la sua parte in maniera eccellente e siamo riusciti congiuntamente a fermare queste persone, nel senso che hanno già un procedimento per lo stesso reato, quindi attualmente in corso, quindi comunque in qualche maniera le forze dell'ordine per tale tipologia di situazione erano noti. È stata sottoposta ieri ad un delicato intervento chirurgico la cinquantenne che è stata rapinata e selvaggiamente picchiata lo scorso 2 dicembre in via Boccerie nel centro storico di Agrigento. I medici del reparto maxillofacciale dell'ospedale civico di Palermo, dove la donna è stata trasferita e ricoverata, hanno tentato di ridurre le tantissime fratture al volto che la donna ha riportato. La cinquantenne, secondo quanto è stato accertato dai poliziotti della sezione volanti della questura di Agrigento, sarebbe stata colpita con violenza inaudita al volto e alla testa con una spranga di ferro. Delle indagini si sono occupati i poliziotti della sezione volanti, che hanno identificato e denunciato 3 minorenni. Ai 3 giovanissimi fra i 16 e i 17 anni è stata contestata anche l'accusa di tentato omicidio oltre a quella di rapina, perché è certo anche che i 3 siano riusciti, stando all'accusa, ad impossessarsi di una certa somma di denaro. Del fascicolo d'inchiesta si sta naturalmente occupando un magistrato della Procura dei minori del Tribunale di Palermo. Oggi, martedì 10 dicembre, il Soroptimist celebra il Soroptimist Day, nel giorno in cui si ricorda la Dichiarazione Universale dei Diritti Umani, adottata dall'Assemblea Generale delle Nazioni Unite il 10 dicembre 1948. Il Soroptimist Club di Agrigento, presieduto da Olga Milano al Liceo Classico Empedocle, ha organizzato un dibattito sui diritti negati con il magistrato Ottavio Sferrazza. Vediamo. Oggi giornata di Soroptimist Day e per tale evento si è svolto presso il Liceo Empedocle un incontro dibattito dal tema i diritti negati in occasione del 71° anniversario della Dichiarazione Universale dei Diritti dell'Uomo. Gli alunni del liceo classico hanno così colloquiato sul tema con il magistrato agrigentino Ottavio Sferrazza, il procuratore attualmente della Repubblica di Palmi, la presidente del Soroptimist di Agrigento Olga Milano e la dirigente scolastica Anna Maria Sermenghi. Il Soroptimist Day è uno degli eventi più importanti del Soroptimist Club e il club di Agrigento ha sempre testimoniato il suo impegno nel ricordarne il valore simbolico. Ma abbiamo ritenuto oggi di collaborare molto volentieri come scuola perché il 10 dicembre ricordare la Dichiarazione Universale dei Diritti Umani. Siamo al 71° anniversario, riteniamo non sia un fatto meramente retorico o celebrativo, ma sia un'assoluta necessità perché i nostri giovani possano volgere lo sguardo alla realtà della storia contemporanea, dove molti diritti sono ancora negati. Il titolo che abbiamo voluto dare a questo incontro è proprio quello di diritti negati, intanto perché attraverso la relazione splendida del dottor Ottavio Sferrazza abbiamo potuto anche cogliere come sia fondamentale non semplicemente l'affermazione dei diritti ma il loro riconoscimento e quindi riflettere sotto un profilo filosofico-giuridico su quanto la negazione dei diritti si leghi in tanta parte ad un loro mancato riconoscimento. Oggi abbiamo avuto il piacere di avere con noi il dottore Ottavio Sferrazza, conosciuto per il suo impegno proprio per la lotta alla mafia e per i diritti, quindi per una difesa proprio del diritto alla libertà e alla dignità.
Oggi è un giorno particolare per noi del Soroptimisti, perché noi celebriamo il Soroptimisti Day, che non a caso coincide con la giornata della Dichiarazione Universale dei Diritti Umani, proprio perché questo è alla base di ogni nostra azione, e quindi oggi siamo qua proprio per evocare ulteriormente proprio il diritto alla dignità, il diritto all'uguaglianza, il diritto alla parità, il diritto all'accoglienza, proprio come diritti fondamentali dell'essere umano. Oggi anche si conclude un po' queste 16 giornate che noi abbiamo dedicato alla non violenza e alla dignità. Abbiamo iniziato già il 25 novembre, concludiamo oggi proprio queste 16 giornate, proprio per ancora ulteriormente ribadire il nostro impegno a favore dei diritti umani anche qui nel nostro territorio. È stato un incontro molto bello, per me è stato peraltro un incontro carico anche di coinvolgimento emotivo, perché dopo 40 anni, anzi 50, sono ritornato nel mio vecchio liceo, quindi parlare agli studenti di questi temi è ovviamente una forma di militanza politica, come ho cercato di spiegare. Sì, il tema dei diritti fondamentali, soprattutto dei diritti negati, è un tema molto attuale. Ho cercato di spiegare agli studenti che il fondamento, il nucleo centrale dei diritti fondamentali va individuato in quella nozione di riconoscimento che già Hegel aveva espresso nella fenomenologia dello spirito, e che è stato ripreso anche da una grande studiosa, una filosofa ginevrina, Jane Hirsch, che ha scritto un bellissimo saggio proprio sul fondamento filosofico dei diritti umani. Al termine anche un momento simpatico in cui una classe di ex del liceo classico, cui faceva parte anche il magistrato agrigentino Sferlazza, che si è incontrato con i vecchi compagni di classe. Sì, in effetti alcuni compagni della terza B del 1969 hanno avuto la bellissima idea di organizzare un incontro con gli studenti dell'attuale terza B, quindi a distanza di ben 50 anni dalla nostra maturità classica, per una sorta di passaggio di consegna ideale, quindi sarà un incontro molto stimolante e molto toccante, devo dire, che avrò la possibilità di rivedere molti compagni che non vedo da tantissimi anni e un po' di ritornare un po' alle mie radici, ecco. Siamo emozionati a 50 anni di distanza, dal 1969. Saremo tutti presenti a passare il testimone alla terza B di quest'anno. Siamo emozionati ancora, lo ripeto. Presentate stamani alla Curia Arcivescovile di Agrigento le iniziative comprese nella rassegna Natale sul Colle. Il nostro direttore Arturo Cantella. Presentato stamani Natale sul Colle, organizzato dall'Arcidiocesi di Agrigento con il Museo Diocesano e il Centro per l'Evangelizzazione e altre associazioni. Il Natale sul Colle è un progetto per valorizzare il territorio, non un semplice spazio, ma un vero percorso con casette per degustazione, laboratori della creatività, spettacoli, musica, attrazioni per bambini e ragazzi. Inoltre c'è la possibilità di visitare i luoghi più belli sull'asse viario via Duomo, via Oblati ad Agrigento, con la partecipazione di tanti volontari che hanno messo a disposizione risorse di tempo, competenze e risorse economiche. Insomma, un vero e proprio protagonismo per mettere in evidenza un'area spesso trascurata. Naturalmente in programma novene, celebrazioni e momenti culturali. Durante il periodo natalizio verrà così inaugurato l'Abi Gioieni, uno spazio di coworking frutto della collaborazione tra Diocesi, Opera Pia Gioenina e l'Associazione Culturale Non Sostare. Il progetto, come spiegato da Padre Pontillo, ha lo scopo della creazione di un luogo dove professionisti e giovani attori sociali possono condividere conoscenze e competenze al fine di innescare processi virtuosi in grado di generare nuove opportunità lavorative e di sviluppo sociale. Natale sul Colle, edizione 2019. Quest'anno è frutto di una ampia collaborazione tra diverse realtà che hanno apportato le loro competenze tecniche, competenze professionali, competenze economiche e competenze manuali. Sono la Diocesi con il Museo Diocesano e il Centro per l'Evangelizzazione che è ospitato nella chiesa di Sant'Alfonso, l'Associazione Non Sostare e TTT e Antos SRL che gestisce i servizi di valorizzazione e di fruizione della cattedrale e Ecclesia Viva.
Una proposta che parte da San Lorenzo e arriva all'Istituto Gioeni, ex Salesiani per intenderci, dove c'è la chiesa di San Giorgio. È quello che sarà il momento di valorizzazione. Poi al centro abbiamo diverse realtà. A San Lorenzo un percorso spirituale che viene proposto da Don Manlio Jacopinelli. In cattedrale l'inaugurazione il 15 con la cattedrale com'era, la presentazione di una delle cappelle che ormai non esistono più ma che ricostruiremo con le opere d'arte che lì si trovavano, e il concerto dei Chat Pitre. Poi il 20 e il 21 l'inaugurazione del Lab Gioeni, che è il frutto di un'associazione temporanea di scopo tra l'Opera Pia Gioenina e l'Associazione Non So Stare, uno spazio che sarà messo a disposizione dei giovani con uno spazio di coworking per poter trovare lì. E allora lo abbiamo voluto inaugurare proprio con un villaggio di Natale. Ci saranno degustazioni, proiezioni, la CNA con diversi artigiani, proiezioni di film per i ragazzi, diverse attrazioni. 2 giorni per poter fare rivivere quello spazio che dovrebbe diventare lo spazio che accoglie proprio le realtà giovanili. Qualcuno potrebbe chiedere: dove andiamo a parcheggiare se andiamo al Gioeni? Piazza Don Minzoni verrà lasciata libera e il parcheggio del seminario viene messo sempre a disposizione. Dal seminario al Gioeni sono 50 metri in discesa e 50 poi a risalire. Poi i Quartet Folk che faranno un concerto che è offerto da Antos SRL, ripeto, che si occupa della fruizione della cattedrale, che sarà il 22 alle 21. Vogliono riproporre la grande novena di Natale e quindi i canti tradizionali siciliani. La messa col cardinale il 24 sera, e poi un altro momento particolare che sarà il concerto gospel del 27 con la partecipazione straordinaria di Massimo Di Cataldo, che è offerta dall'assessorato regionale al turismo. E infine poi a Sant'Alfonso un momento di lezione divina, ma anche di concerto musicale con organo e flauto che viene offerto alla nostra città. Per il 6° anno consecutivo arriva il calendario storico dal titolo Agrigento perduta. Si tratta di un contenitore che raccoglie foto, temi e testimonianze selezionate durante l'anno precedente. Scopo del progetto è quello di fornire ai più adulti un'ulteriore occasione a Natale per raccontare quanto si conosce della propria Agrigento e trasmettere anche attraverso delle belle foto, didascalie curate, gli aspetti della memoria storica orale. Vediamo. Anche quest'anno si presenta il calendario 2020 di Agrigento, un calendario particolarmente curato. Sì, siamo al 6° anno, stiamo proponendo questa iniziativa che viene molto apprezzata, che riguarda la riproposizione di alcuni temi e tratti della città che forse oggi non sono più presenti o comunque non sono più evidenti come una volta, perché notiamo che questo può essere un veicolo a Natale, in un momento di serenità, di unione fra persone di varie generazioni, per stimolare la memoria storica orale che spesso riesce a rinforzare l'amore e l'apprezzamento per il proprio territorio e stimolare quello che può essere considerato un incentivo al senso civico, al protagonismo civico, all'interessamento maggiore per quelle tematiche che spesso vengono rilevate come delle criticità per quanto riguarda il tessuto sociale, economico e politico del nostro territorio. Ecco, ci saranno sviluppi? Sì, quest'anno speriamo di poter partire celermente e di realizzare in poco tempo un plastico, perché vorremmo dare una dimensione materiale, tangibile a questo progetto, realizzando un plastico in scala degli anni 30 che noi in questa fase embrionale progettuale chiamiamo Urban, una terrazza sulla Valle dei Templi. Si tratta in pratica di riproporre in scala lo stato della collina negli anni 30, in modo tale da poter anche dare un luogo fisico di appartenenza a questo lavoro che abbiamo sviluppato in questi anni, e speriamo anche di poter attirare l'interesse delle istituzioni in modo tale che questo progetto non rimanga limitato all'interno del perimetro della galleria che stiamo utilizzando, che sarebbe lo spazio espositivo al Villaggio Peruzzo, dove 3 anni fa abbiamo realizzato una mostra fotografica per il 50° della frana del 66, e quindi di poter
individuare una location più ampia, più rappresentativa, posta in una posizione magari più aperta al pubblico, dove poter consolidare questi concetti che abbiamo acquisito, le esperienze che abbiamo fatto in questi anni. Ad Agrigento, su iniziativa dell'Accademia di Studi Mediterranei al Museo Archeologico Griffo, il simposio internazionale per onorare i giusti. Arturo Cantella. Con il simposio internazionale per onorare i giusti, letture scelte 19 luglio 1992, che si è svolto presso la Sala Zeus del Museo Griffo di Agrigento, si è conclusa la serie di eventi organizzati dall'Accademia Studi Mediterranei, presieduta dalla professoressa Assunta Gallo Afflitto. Iniziati lo scorso 29 novembre con il quinto forum internazionale su tematiche inerenti alla migrazione globale, dramma epocale. Nel corso della mattinata di ieri si è dialogato con gli autori di recenti e significative pubblicazioni. Quindi, in memoria di Paolo Borsellino, la presentazione dell'opera teatrale 19 luglio 1992 di Cetta Brancato, con letture scelte di Giusy Carreca, Giuseppe Crapanzano, Michele Di Bernardo, Giovanni Moscato, e l'accompagnamento musicale curato da Miriam Russello, Salvatore Macaluso e Giuseppe Tasca. Si è trattato di un momento importante di condivisione tra chi, come storici, giornalisti, ha il compito di formare e di conservare la memoria, e gli studenti che, in quanto tali, hanno il dovere di approfondire la conoscenza del nostro passato e di assumersi le responsabilità che questo comporta nel nostro presente. Ecco, quanto è importante il nostro passato? Il nostro passato è importante, soprattutto la conoscenza del nostro passato, non perché le cose si ripresentino uguali, ma perché è importante comprendere come sia potuto accadere quello che è accaduto nel passato e capire quali sono i meccanismi che conducono a prendere certe decisioni e, conoscendole, evitare che si ripetano gli errori del passato. Ma è un'iniziativa importante per molte ragioni, innanzitutto perché riesce a portare i giovani di fronte a temi che tante volte non vengono considerati di attualità, quando invece sono di attualità stringente, profonda, che costringe a interrogarsi, e perché ha portato anche ospiti di eccezione da tutta Italia, non solo da tutta Italia, permettendo anche ai giovani di confrontarsi e di stimolarci moltissimo. Il confronto con gli studenti? È utilissimo come sempre, perché dai ragazzi arrivano poi le sollecitazioni, le domande anche più intelligenti, qualche volta sorprendenti, anche provocatorie, che ci aiutano ad andare avanti nel nostro lavoro facendo approfondimenti necessari e che però aiutano anche i ragazzi a confrontarsi con realtà che sfuggono anche alla grande informazione. Ma eventi di questo genere credo che siano fondamentali nel permettere soprattutto ai giovani di prendere consapevolezza non solo del passato e della storia, ma anche di come quel passato può spingerli ad agire da cittadini a pieno titolo e responsabili nelle scelte che compiono quotidianamente. Che messaggio lancia questa iniziativa da Agrigento verso il mondo, verso chi ha perso la vita, insomma? Quello di porsi sempre il problema che anche i piccoli atti sono fondamentali nel riuscire ad opporsi alle oppressioni, alle barbarie, alle ingiustizie. Adesso ci fermiamo per la prima pausa pubblicitaria, tra poco. Processo sulla cosiddetta trattativa Stato-mafia. La Procura Generale vuole sentire il pentito alcamese Armando Palmieri, i particolari nel servizio. Il processo trattativa Stato-mafia, attualmente in corso davanti alla Corte d'Assise d'Appello di Palermo, riprenderà il prossimo 16 gennaio. In quella data tanto le difese quanto la Corte presieduta da Angelo Pellino dovranno esprimersi sulle richieste di rinnovazione dell'istruttoria dibattimentale presentate dai sostituti procuratori generale Giuseppe Fici e Sergio Barbiera. In particolare è stata chiesta l'audizione di 4 collaboratori di giustizia calabresi, Vittorio Foschino, Salvatore Pace, Antonino Fiume e Antonino Cuzzola, e del pentito alcamese Armando Palmieri, quest'ultimo tuttofare del capomafia di Alcamo Vincenzo Milazzo, ammazzato per vendetta dai Corleonesi nel luglio del 1992. Davanti alla Corte d'Assise d'Appello di Caltanissetta ha già raccontato degli incontri che vi sarebbero stati nell'estate del 92 con uomini dei servizi che volevano mettere in atto una strategia di destabilizzazione dello Stato con bombe e attentati. L'ufficio della Procura Generale ha acquisito i verbali e ne richiede ora l'audizione, proprio per riferire su questi incontri, ma anche sulla condanna a morte di Milazzo, che vide il coinvolgimento del boss Antonino Gioè, misteriosamente suicidato in carcere, in circostanze tutt'oggi da chiarire.
Per quanto concerne i collaboratori calabresi, i sostituti procuratori hanno spiegato i motivi per cui dovrebbero essere sentiti. Il Pace riferì degli uomini dell''ndrangheta che ebbero un ruolo in occasione delle stragi e delle morti di Falcone e Borsellino. Il Cuzzola invece parlò del coinvolgimento dei servizi segreti nell'omicidio Mormile e del depistaggio su quelle indagini. Come gli altri pentiti calabresi, anche Foschini ha parlato dell'omicidio Mormile, di Falange Armata e del Consorzio. Inoltre apprese nel dicembre 1992 che Bagarella e Brusca volevano porre in essere altri attentati terroristici mafiosi. Il collaboratore ha anche parlato dell'omicidio Scopelliti e degli accordi dell''ndrangheta coi servizi di sicurezza per la copertura della latitanza, in cambio della cessazione dei sequestri di persone. Per quanto riguarda Fiume, hanno aggiunto Fice e Barbiera, questi ha parlato dei rapporti tra gli esponenti apicali della famiglia De Stefano e di servizi, degli investimenti su Milano 2, delle stragi e delle attività del Consorzio. Contestualmente è stata chiesta anche l'audizione di un ufficiale di polizia giudiziaria che ha realizzato un'informativa a riscontro delle dichiarazioni del collaboratore di giustizia Squillaci, già sentito nei mesi scorsi. Sono iniziati dopo anni di abbandono e difficoltà operative i lavori di eliminazione di quanto resta dell'ex stabilimento balneare Aster di San Leone ad Agrigento, per lungo tempo oggetto di degrado della frazione balneare. Le operazioni rimaste bloccate prima per problemi di concessioni demaniali e poi per un sequestro da parte della magistratura sono adesso partite a pieno ritmo e stanno riguardando in questa fase l'eliminazione di tutte le parti ammalorate e in abbandono, a partire dalle cabine in cemento in disuso, applicando in tal senso quanto ordinato già dal Comune di Agrigento. Il progetto di recupero dovrebbe prevedere una generale risistemazione della struttura, valorizzata tra l'altro dal recente restyling della adiacente Piazza Giglia. Il giudice dell'udienza preliminare del Tribunale di Agrigento, Luisa Turco, ha condannato all'ergastolo Orazio Rosario Cavallaro, 61 anni, il pregiudicato di Ravanusa, finito in carcere il 2 ottobre dell'anno scorso con l'accusa di essere il killer che ha ucciso il 2 aprile precedente, giorno di Pasquetta, il coetaneo Angelo Carità di Licata, a sua volta condannato al carcere a vita in primo grado per omicidio ma libero per decorrenza dei termini. Cavallaro, originario di Catania ma da tanti anni residente a Ravanusa, vecchia conoscenza degli inquirenti per il coinvolgimento nell'inchiesta antimafia Cocktail e in altre indagini di minore spessore, è ritenuto colpevole di aver messo a segno il delitto che sembrerebbe collegato all'omicidio commesso a sua volta da Carità, anche se in realtà la circostanza non è stata del tutto messa a fuoco. La pena decisa dal giudice è la stessa che era stata proposta al termine della requisitoria dal pubblico ministero Chiarabisso. E lui quindi, secondo il giudice, il killer di Angelo Carità, bracciante agricolo di 61 anni, freddato a Licata la mattina di Pasquetta dell'anno scorso, nei pressi della sua casa di campagna. Il ravanusano, che non aveva alcun contatto diretto con la vittima, è stato ritenuto l'esecutore materiale dell'omicidio, comandato da qualcuno che non è stato mai individuato. L'inchiesta potrebbe non essere chiusa. Cavallaro avrebbe seguito la vittima, ne avrebbe studiato i movimenti, si è fermato ad una distanza di sicurezza, poi si è avvicinato ed ha sparato diversi colpi con una pistola calibro 9 che non è stata però ritrovata. Il bracciante non è morto sul colpo. L'ipotesi tra le righe è che possa essersi trattato di una vendetta. Angelo Carità era stato infatti condannato all'inizio del febbraio del 2017 dalla Corte d'Assise di Agrigento all'ergastolo per il delitto di Giovanni Brunetto. Secondo la Corte, l'imprenditore agricolo di Licata avrebbe ucciso Brunetto, di 3 anni più giovane, perché quest'ultimo si era accorto di essere stato, secondo la ricostruzione dell'accusa, truffato e rivoleva indietro alcuni soldi. Carità, che era libero per decorrenza dei termini, è stato ucciso davanti al cancello del proprio terreno agricolo da un killer a bordo di un'autovettura. L'omicida non sarebbe neppure sceso, ma avrebbe solo allungato il braccio per sparare. Le immagini del sistema di videosorveglianza avrebbero individuato l'auto presa in prestito da Cavallaro, che in quanto sorvegliato speciale neppure avrebbe potuto guidare, per compiere il delitto. Cavallaro, difeso dall'avvocato Antonino Casaricchio, dovrà risarcire anche i familiari della vittima, che si sono costituiti parte civile con l'assistenza degli avvocati Nino Gazziano, Vincenza Gazziano e Salvatore Manganello. Il giudice ha disposto anche una provvisionale di 20.000 euro per la moglie di Carità. La scelta processuale del giudizio abbreviato, chiesta dal suo difensore, l'avvocato Casaricchio, non gli ha evitato il carcere a vita in considerazione delle aggravanti e dell'ulteriore accusa legata al possesso illegale dell'arma. Fondi dell'Unione Europea. I grillini a Bruxelles incontrano il funzionario europeo per fare il punto sulla Sicilia. I particolari nel servizio di Lello Casesa.
L'utilizzo dei fondi europei ed il mancato utilizzo in Sicilia sono stati gli argomenti principali dei deputati grillini a Bruxelles nei giorni scorsi ed infatti l'eurodeputato del Movimento 5 Stelle Corrao e il deputato regionale Sunseri hanno incontrato Pasquale D'Alessandro, responsabile per l'Italia presso la Direzione Generale Reggio della Commissione Europea. L'obiettivo è fare una sorta di radiografia sulla spesa e sulla certificazione dei fondi europei a disposizione della Sicilia. Da una parte il presente con l'attuazione del PO-FESR 2014-2020 e dall'altra il futuro incerto sulla programmazione degli obiettivi per il periodo 2021-2027. D'Alessandro, responsabile presso la Direzione Generale per l'Italia, ha prospettato un quadro preoccupante sul fronte della spesa dei fondi europei e sull'alta probabilità del fallimento nel raggiungimento degli obiettivi previsti nella programmazione 2014-2020. L'obiettivo è non ripetere gli stessi errori del passato. Vi è il rischio che la Sicilia possa perdere almeno 100 milioni di euro e che la Commissione chiuda i rubinetti della riprogrammazione delle risorse FESR 2014-2020. Ci sono progetti vecchi e bolliti per poter spendere risorse programmate da oltre 5 anni. Bisogna trovare soluzioni concrete e salvare le risorse europee che altrimenti andrebbero perdute. Ci sono nodi delicatissimi come la disponibilità di risorse per la progettualità, la viabilità secondaria, i porti e l'agenda urbana che necessitano di una attenzione prioritaria in questo momento. È di questo che abbiamo ragionato nell'incontro con il dirigente europeo D'Alessandro, con il quale abbiamo condiviso strategie precise per chiudere nel migliore dei modi l'attuale programmazione 2014-2020 e iniziare in modo serio la prossima del 2021-2027 senza commettere gli stessi gravi errori del passato, hanno dichiarato i deputati del Movimento 5 Stelle Corrao e Sunseri. Appuntamento con la teologia sabato prossimo al Dioscuri di Agrigento con Don Baldo Reina e il cardinale arcivescovo di Agrigento Don Franco Montenegro. Sentiamo. Abitare insieme il Mediterraneo è un'iniziativa che organizzerete con un approfondito convegno che vedrà qualificati relatori sabato prossimo alle ore 16 presso l'Hotel Dioscuri. Ecco, quali sono i temi trattati, Don Baldo? È un dato di fatto che Agrigento si affaccia sul Mediterraneo e sappiamo come purtroppo in questi ultimi anni il Mediterraneo è stato palcoscenico di immani tragedie. Vorremmo come Chiesa Agrigentina, come studio teologico, come seminario, quindi futuri sacerdoti, studiare il fenomeno del Mediterraneo perché ormai è una realtà molto ampia, molto complessa che abbraccia diversi popoli, diversi continenti, diverse culture. Abbiamo invitato il professore René Micallef, che è un gesuita maltese, il quale all'interno della Pontificia Università Gregoriana sta approfondendo proprio questo tema insieme ai suoi confratelli di Napoli, perché il Papa andando a Napoli l'anno scorso ha parlato di una teologia del Mediterraneo, quindi ci piacerebbe affrontare questo argomento proprio con un approccio molto ampio che abbraccia la cultura, non solo la teologia, l'incontro dei popoli, il dialogo interreligioso. Sono tematiche molto ampie, molto vaste, che appunto ci piacerebbe approfondire non solo con questa iniziativa, ma con un percorso che speriamo ci porti lontano. Ci sono altri interventi? Ci sarà un saluto del prefetto degli studi, Don Enzo Cuffaro, poi ascolteremo la testimonianza di un immigrato che è arrivato ad Agrigento, che si è integrato molto bene, adesso lavora nel nostro territorio, e poi ascolteremo il relatore, dopo qualche domanda, le conclusioni del nostro arcivescovo, perché è grazie a lui che abbiamo iniziato questo percorso accademico, visto che Don Franco da diversi anni ci sollecita sul tema dell'immigrazione, sul tema del Mediterraneo, e penso che è un argomento rispetto al quale anche noi come agrigentini dovremmo. Adesso ci fermiamo per la seconda ed ultima pausa pubblicitaria, tra poco vi aspetto. Il Centro Medico Bellanca di Sciacca organizza una campagna di prevenzione dei disturbi muscoscheletrici, particolari con il nostro direttore Arturo Cantella. I disturbi muscoloscheletrici sono in costante aumento a causa di stili di vita non adeguati, come postura scorretta e sedentarietà. Queste problematiche vanno da malesseri e dolori di lieve entità sino a problemi più seri che costringono ad assentarsi dal lavoro e possono richiedere cure mediche.
Per questo motivo il Centro Medico Bellanca di Sciacca ha lanciato una campagna di prevenzione, grazie alla quale fino al 31 dicembre sarà possibile effettuare un consulto gratuito con il dottor Domenico Minì, medico chirurgo e dottore in chiroterapia, diplomato in agopuntura e omeopatia. Il dottor Minì, tra i maggiori esperti del settore, ha parlato dei campi di applicazione di chiroterapia, agopuntura e omeopatia e dei benefici riscontrati nei pazienti. Oggi tutte le età praticamente cominciano a soffrire di difetti posturali, di contratture muscolari, di disturbi neurologici, intolleranze alimentari, diciamo, è un campo vastissimo dove si applica tantissimo sia l'agopuntura che l'omeopatia che la chiroterapia. Principalmente l'apparato muscoloscheletrico, che è quello più diffuso, appunto come dicevo, da cattive posture, da contratture varie, da una postura sbagliata sia sul campo di lavoro che anche praticare degli sport che non sono perfettamente adatti al disturbo che accusa il paziente, oppure tanti esercizi in palestra che sono nettamente sbagliati, che però il paziente non sa appunto che sono sbagliati e continua a farli procurandosi appunto questi disturbi che difficilmente vanno via anche con i farmaci, che una prima visita, diciamo, ortopedica o neurologica è il consiglio più comune di dare dei farmaci, cioè curare sempre il sintomo ma mai la causa. Queste branche che sono appunto si intersecano fra di loro e sono molto complete, diciamo che se possiamo fare una percentuale il miglioramento è in oltre il 90% dei pazienti. Col proseguimento delle terapie poi si va affinando il disturbo originario o i disturbi originari che poi vanno piano piano assottigliandosi sino alla guarigione del paziente. Abbiamo ricevuto la visita di una paziente che è venuta per la terza volta, che la prima volta è venuta accompagnata dal marito, sostentata, proprio appoggiata, che non riusciva a camminare, e che alla terza seduta è venuta invece con la sorella guidando la macchina lei stessa, con una forte sciatica che adesso non c'è più, ci sono solo dei piccoli disturbi vertebrali. È stata curata con agopuntura e chiropratica. L'invito della campagna è di recarsi al centro per farsi visitare tutti quei pazienti che hanno disturbi cervicali, dorsali, lombari, anche alle braccia, alle spalle. Diciamo che come causa prima in genere sempre parte con un disturbo vertebrale, a meno che non c'è stato un trauma diretto su un arto o qualcosa di simile. Il Centro per le Biotecnologie e la Ricerca Biomedica di Carini nel Palermitano diventerà realtà. I dettagli con Lello Casesa. Sorgerà a Carini il polo d'eccellenza per la sanità tra ricerche ed applicazioni in ambito clinico grazie all'azione del governo regionale. Una struttura con una capacità di 250 posti letto e cui i lavori per la costruzione saranno avviati già nel prossimo gennaio. Ed infatti svelata la visita a Pittsburgh del presidente della regione siciliana Nello Musumeci e dell'assessore alla salute Ruggero Razza. Nella città americana gli esponenti del governo hanno incontrato i vertici del centro medico dell'Università Americana che si occupa dello sviluppo e gestione degli ospedali e degli istituti di medicina in Pennsylvania e nel mondo per prendere visione del modello che verrà realizzato in Sicilia all'interno dell'ISMET 2. Sorgeranno infatti 5 dipartimenti clinici, patologie e trapianti cardiotoratici, patologie e trapianti addominali adulti e pediatrici, neuroscienze, patologie muscoloscheletriche e oncologia. A ricevere la delegazione siciliana il presidente Jeffrey Romoff, il vice Bogosta e il direttore Bruno Gridelli, quest'ultimi già ospite del presidente Musumeci a Palazzo d'Orleans nel giugno scorso. Per ISMET 2 la Regione ha stanziato 156 milioni di euro, a cui si aggiungono ulteriori 20 milioni di euro a carico della parte privata. La Sicilia può diventare protagonista del Mediterraneo ed ho colto, dichiara il Presidente, in questo una visione comune con i vertici degli ospedali americani. La nuova struttura di Carini sarà in grado di generare altri 2000 posti di lavoro. Diventa pertanto fondamentale la formazione di figure professionali che operano in Sicilia nel settore della salute, della ricerca biomedica, delle biotecnologie e della gestione ospedaliera che verrà attuata in sinergia con le università dell'isola. Carini diventerà un vero e proprio cluster scientifico, rafforzando e consolidando quindi le attività cliniche di ricerca. L'accordo quadro ha una durata di 10 anni per un valore complessivo di 1 miliardo di euro. Sport, calcio, eccellenza. L'Acragas si prepara ad affrontare il Dattilo. Carmelo Lentini.
Dopo la brillante vittoria ottenuta domenica scorsa con il Geraci, l'Akragas del tecnico Totovullo ha ripreso la preparazione in vista dello scontro di domenica prossima contro il capolista Dattilo. La compagine trapanese domenica scorsa ha conosciuto l'onta della prima sconfitta con il Canicattì e di fatto ha riaperto il campionato, riducendo a 5 i punti di vantaggio sulla squadra dei Templi. Vincere significherebbe accorciare e portare i punti a 2. Per questo il presidente Giovanni Castronovo invita a rimanere con i piedi a terra e continuare a lavorare con grande umiltà. Diciamo che secondo me è la vittoria più bella della stagione, perché è stata una vittoria convincente contro un forte avversario che ovviamente non ha fatto la migliore partita, ma perché è stato un merito dell'Akragas. Abbiamo tolto profondità, abbiamo giocato aggressivi utilizzando quelle che sono state le loro armi fino a domenica scorsa. Ho visto una squadra finalmente per come la concepisco io, per come l'ho sempre voluta, ma sapevo che questi ragazzi nel loro DNA avevano questo modo di esprimersi, e grazie alla cura Vullo e alla serenità che ha infuso nello spogliatoio adesso, diciamo, con l'innesto anche di Giovanni Tormina che ha fatto molto bene, diciamo che l'Akragas ha messo una marcia in più. Penso che la fotografia della partita possa sintetizzarsi col fatto che il Geraci aveva preso fino ad ora 4 gol, tra cui 3 su calcio di rigore, oggi ne ha preso 3 su azione, quindi penso che questa sia una fotografia assolutamente ineccepibile. Peraltro mi inorgogliscono i complimenti di mister Di Maudo e del presidente Giaconia, quali ci legano un rapporto di amicizia e di sportività, per cui una grande vittoria sotto tutti i punti di vista, coronata anche dalla sconfitta del Dattilo che ci porta a -5, che quindi carica ancora di più di importanza la partita di domenica, perché per noi la caccia al Dattilo è cominciata da stasera. Farete mercato, Presidente, sia in entrata che in uscita in settimana? Allora, il mister è contento così, forse ci sarà qualche movimento di under più che altro, qualcuno scontento magari ha giocato meno, però lo stato della squadra sarà questo. Poi il mercato di dicembre può offrire all'improvviso delle opportunità, se ci può essere qualche intervento chirurgico per ulteriormente rinforzare la squadra non ci tireremo indietro, però il mister è contento così e dopo queste prestazioni è giusto comunque che venga mantenuta l'ossatura della squadra, perché comunque al di là di quello che avete visto in campo io vivo anche lo spogliatoio, li conosco al di fuori e quindi sono dei ragazzi splendidi. Andare ad alterare gli equilibri dello spogliatoio non mi sembra assolutamente il caso. D'altra parte siamo l'unica squadra d'eccellenza stasera a essere imbattuta, quindi dico, non vedo perché dovremmo stravolgere, e soprattutto anche per un po' di riconoscenza che nel calcio non c'è, ma nei confronti di questi ragazzi insomma va dato atto che insomma, Pirrone oggi finalmente dopo tanta sfortuna e degli infortuni è ritornato in cattedra. Rosario Licata ha fatto una grande partita, Gambino non ha bisogno di presentazioni, la zampata vincente l'ha messo, però volevo spendere anche una parola per Pesant'Angelo che si è fatto trovare pronto e che ovviamente è un arco cioè una freccia all'arco di mister Vullo molto importante che ci darà una mano nel proseguo del campionato. Tutti encomiabili, anche Procida ha fatto una grande partita, l'unico che non si può valutare è Paterniti, non ha fatto una parata, poi per il resto penso che sono tutti ben oltre la sufficienza e siamo davvero soddisfatti, anche perché penso che dopo questa vittoria si è riacceso l'entusiasmo in città e mi auguro che domenica ci sia più pubblico, perché questa volta più che mai abbiamo bisogno della città. Domenica potrebbe esserci la prima svolta del campionato, perché passare a -2 significa avere Dattilo un tiro di schioppo. Già stasera siamo a -5, averlo a -2 sarebbe importantissimo e con anche diciamo, la carica psicologica che ci darebbe la venuta rincorsa, insomma dobbiamo sfruttare questo momento, quindi invito sin da stasera tutta la città, piccoli, grandi, bambini, uomini, donne e di tutte le età a venirci a sostenere, perché intanto domenica sarà una gran bella partita e dobbiamo assolutamente ottenere i 3 punti per raggiungere quello che è l'obiettivo, che ci metto la faccia sempre e ho detto che io voglio andare in Serie D. Qualcuno dice che magari posso essere anche un po', come dire, sbruffone, però io voglio dire che nella vita se uno non ha un'ambizione non può raggiungere nessun risultato, quindi questa è l'ambizione che ho, che ha la squadra e che mister Vullo ha trasmesso, per cui se saremo in grado poi di arrivare bene, però
è giusto dire che giochiamo per vincere e per andare in Serie D. Perché... Con questo è tutto, termina qui l'edizione del telegiornale. Grazie per la gentile attenzione e per essere stati con noi. A presto.